amore dio si pien di meraviglia come chi mai cosa incredibile vide miriam costei quando ella parla o ride che sol se stessa e null'altra si miglia dal bel seren delle tranquille ciglia sfavillan sì le mie due stelle fide caltro lume non è che in fiammi e guide chi da mar altamente si consiglia qual miracolo è quel quando tra l'erba quasi un fiore siede ovvero quando ella preme col suo candido seno un verde cespo qual dolcezza è nella stagione acerba vederla ir sola coi pensier suoi insieme tessendo un cerchio a loro terzo e crespo